Musica con Marina Ciao bambini, ciao bambine, ciao mamme, ciao papà, ciao a tutti quanti e bentornati a Musica con Marina Avete visto che c'è un amico speciale oggi? Eh sì, lui è proprio un coniglietto, vedete le orecchie lunghe ed è tutto agitato, ma come mai si è agitato? Ah beh certo, eh sì, adesso glielo dico, glielo dico Allora il coniglietto è agitato perché oggi vi voleva insegnare una canzone, indovinate per quale festa? Eh sì, per la Pasqua, ormai manca veramente poco e mi ha detto che ha questa canzone bellissima da insegnarvi Allora se avete un coniglietto simile al mio oppure un altro pupazzetto che volete prendere per cantare questa canzone va benissimo Altrimenti vi potete proprio, proprio trasformare in un coniglietto e andrete a fare tutte le azioni che tra poco vi svelerò nella canzone Ok, siamo pronti? Allora come prima cosa il coniglietto si mette a riposare Pronti? Guarda i conigli dormono fino a mezzo dì, li vorrei svegliare con questa canzone qui Stan dormendo, stan rustando Ma sveglia conigli! Saltate conigli hop hop hop, saltate conigli hop hop hop, saltate conigli hop hop hop, saltate ora stop Eh ma che bravo coniglietto, ma l'ho fatta bene? Ah ok l'ho fatta bene Ma adesso è il loro turno vero? Adesso l'abbiamo ascoltata, adesso tocca a loro Quindi tocca a voi addormentarvi e magari russare come stava facendo il coniglietto E appena vi dico di svegliarvi vi alzate in piedi e potete saltare per la stanza E quando vi dirò stop mi raccomando immobili come una statuina, va bene? Allora adesso il coniglietto lo mettiamo qua in compagnia degli altri animali E io vado a prendere il nostro amico Lele che ci aiuterà a cantare questa canzone Siamo pronti? Quindi adesso ci riposiamo coniglietti Guarda i conigli dormono fino a mezzodì Li vorrei svegliare con questa canzone qui Stan dormendo, stan russando Sveglia conigli Saltate conigli, hop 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 Saltate conigli, hop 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 Saltate conigli, hop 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 Saltate ora stop Immobili Che bravi, bravi conigli Lo facciamo ancora? Dai dai, tutti sdraiati a riposare Guarda i conigli dormono fino a mezzodì Li vorrei svegliare con questa canzone qui Stan dormendo, stan russando Io sento un po' russare Ma sveglia conigli Saltate conigli, hop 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 Saltate conigli, hop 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 Saltate conigli, hop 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 Saltate ora stop Fermi Che bravi Che bravi Insanto vi faccio un applauso Perché secondo me state facendo tutto tutto proprio bene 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 Ma vi va di farlo un'altra volta Dai facciamolo almeno un'altra volta Pronti? Tutti sdraiati a dormire coniglietti Vado? Guarda i conigli dormono fino a mezzodì Li vorrei svegliare con questa canzone qui Stan dormendo, stan russando Sveglia conigli Saltate conigli, hop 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 Saltate conigli, hop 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 Saltate conigli, hop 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 Saltate ora stop Bravi coniglietti Abbiamo fatto bene il gioco? Sì, sì, sta dicendo di sì Benissimo Mamma mia, ecco, allora bambini Secondo me potete far ripartire la canzone Saltare ancora un po' e divertirvi Poi io ho deciso di far saltare i coniglietti Ma voi potete anche decidere di fargli fare qualcos'altro Una volta che si alzano Quindi magari, non lo so, possono mangiare Possono darsi degli abbracci Insomma, anche questa volta come per tutte le altre canzoni Lascio spazio alla vostra fantasia Io e il coniglietto di Pasqua Speriamo che la canzone vi sia piaciuta Vi mandiamo un bacio E ci vediamo per il prossimo video Ciao!